Ciao a tutti e benvenuti. Nel video precedente che allego sotto a questo video in descrizione abbiamo visto come installare Linux Ubuntu. Questa è una delle distribuzioni Linux più conosciute ed usate, in realtà è anche una delle più semplici. È caratterizzata da certe configurazioni tecniche e grafiche. È nata nel 2004 e la comunità di utenti su internet l'ha apprezzata molto negli anni, al punto tale da crearne delle versioni personalizzate. Queste differiscono da Ubuntu standard un po' per i programmi preinstallati e un po' anche per l'estetica. Quelle più apprezzate sono diventate famose quanto la versione standard e vengono aggiornate quasi in contemporanea con l'uscita di una nuova Ubuntu. Quelle migliori sono elencate nella pagina web che vi sto mostrando e troviamo per esempio, giusto per farne alcuni di nomi, la Kubuntu, che è un'altra storica che è nata quasi subito con Ubuntu, e l'Axubuntu. Tutte le altre diciamo che sono venute un po' fuori dopo. Diciamo che le diverse distribuzioni di Ubuntu in genere si identificano con la presenza di un particolare ambiente desktop preinstallato, cioè la parte estetica con cui interagisce l'utente, che è un elemento che influenza parecchio, come dicevo, l'estetica, l'esperienza utente e le performance. In base alla versione di Ubuntu derivata, noteremo che il PC sarà più o meno scattante, ma ci fornirà magari un feedback visivo migliore, delle funzionalità diverse e quindi è tutto legato al nostro particolare gusto. Diciamo che normalmente le versioni di Ubuntu considerate esteticamente migliori, ma adatte a PC un po' più performanti e quindi diciamo legate a PC che non hanno più di 2-3 anni o che sono da gaming, quindi magari hanno più prestazioni, sono Ubuntu, Kubuntu, quindi qui troviamo solo le derivate, quindi Kubuntu, la Ubuntu è la versione standard e troviamo anche Ubuntu Budgie. Queste in genere sono le versioni appunto un po' meno performanti ma esteticamente molto carine ed utilizzabili parecchio perché hanno delle configurazioni che le rendono molto utili e la loro filosofia è quella di renderle appunto semplici anche da usare inserendo numerosi strumenti e configurazioni grafiche per personalizzare il sistema. Poi troviamo tra queste la Xubuntu e Ubuntu Mate che classificherei come medie performance, quanto comunque graficamente sono curate quasi a livello di Kubuntu e Ubuntu, anche se le mie sono delle opinioni personali e hanno comunque un po' più di performance rispetto alle altre. Infine in giro sentirete che Xubuntu sia molto leggera, in realtà su questa affermazione mi sento di dire che qualche anno fa era ancora più vera perché Xubuntu era diciamo una distribuzione che aveva ancora delle mancanze in termini di funzionalità, quindi era più spartana, più snella, più rapida e quindi sui vecchi PC andava un po' meglio. In realtà adesso in termini di performance la ritengo inferiore all'Ubuntu, che attualmente, anche in base a dei miei test di utilizzo di RAM e di CPU, è quella più snella, quella più rapida, quella più adatta ai PC, diciamo più vecchi e obsoleti. Ricordiamoci che tutte le versioni montano comunque una base identica, quindi stiamo parlando di software aggiornato, solo che le configurazioni di ognuna hanno una propria filosofia, una propria performance e l'Ubuntu appunto è tra quelle che permette di avere delle performance parecchio alte, questa la rende più adatta appunto, come dicevo prima, ad hardware vecchi e obsoleti.
È anche vero che l'Ubuntu è più spartano esteticamente, è un po' più bruttina. Su questo però sappiate che il mondo Linux è molto personalizzabile, quindi è possibile snellire e velocizzare una distribuzione poco performante, come appunto Kubuntu e Ubuntu, e migliorarla leggermente in termini di performance, ma è anche possibile abbellire una distribuzione molto spartana, come per esempio l'Ubuntu, introducendo e installando dei temi, delle icone diverse, degli sfondi. Tutto questo contribuirà in realtà a renderla molto gradevole, nonostante appunto si porti dietro questa idea di cosa molto spartana. Abbiamo terminato questa veloce panoramica informativa, quindi più teorica, sulle distribuzioni derivate da Ubuntu. Ho preso quelle diciamo più ufficiali, che altrimenti ce ne sono tante che derivano da Ubuntu, ma non è lo scopo di questo video. Nel prossimo video insieme proveremo Ubuntu, Kubuntu e Ubuntu Budgie per mostrare le differenze estetiche e le applicazioni preinstallate. Ricordo che la filosofia di queste sarà quella di essere esteticamente più gradevoli e ricche per un utente. Un saluto e al prossimo video.